Bentornati ragazzi sui due terzi Oggi siamo sulla Sandcraft e Qui fuori piove Eh, magari piovesse anche qui Perché davvero fa un caldo bestia Comunque L'ultima volta abbiamo trovato questo strano posto Ti buttiamo qui giù E lo vediamo meglio Ecco qui Questa montagna spezzata a metà Per tutto questa parte E abbiamo deciso di accamparci qui Perché c'era una bella vista E momentaneamente ci serviva Un riparo Quindi ci siamo messi lì Ora però torno su perché Voglio farmi una barca Così andiamo a vedere più là cosa c'è Mettiamoci un po' in viaggio Così vediamo cosa c'è di qua Fermati, fermati Allora si scendeva con Shift Perché deve partire dai Cos'è questa cosa Allora qui c'è una cascata E vabbè Per ora non ci interessa E qui Che figo C'è una parete Una parete d'acqua tipo Allora torce ne abbiamo Sì Ok Ok Mettiamo già una torcia E qui c'è un'altra grotta Con del ferro Un pipistrello Carbone Cavolo no Voglio farò una crafting table Perché Mi sono dimenticato il piccone Ok prendiamo un po' di risorse Tanto Qui è abbastanza Chiusa questa grotta Quindi Non iniziamo a scavare Non ci perdiamo Siamo caduti qui Abbiamo trovato della lava Curisiamo un attimo Però Non ci perdiamo Magari moriamo Ecco appunto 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 Ah no Magari resisto Sì Resisto Abbiamo trovato dell'oro No porca Aspetta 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 Abbiamo trovato dell'oro Davvero Ottimo Poi vediamo Qui c'è la lava Vediamo cosa c'è qui sotto Carbone Eh sì Caronferro Allora Sapete che faccio E prendo l'oro E guardo un po' in superficie Perché non ci voglio scavare A giro Abbiamo trovato Altro oro Oltre a quello Che c'era più indietro Che devo ancora prendere Non l'ho preso Due pezzi Dell'oro Non so cosa Me ne possa fare Però Vabbè Era qui L'abbiamo preso E ora torniamo in superficie Ora Ma sì Ora andiamo a dormire E Quando ci svegliamo Andiamo a vedere Un po' in giro Cosa c'è Ok Allora Abbiamo preso Solo Tre di oro Non ce n'era altro Almeno Visibile Quindi Mettiamo A fare questo qua L'oro Ce lo mettiamo Qui nella cesta Così Non Non lo perdiamo Mettevo giù Anche un po' di roba Tipo La me la tengo Ah questa è cotta Quindi posso lasciar questi Lascio questi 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 Oddio Un po' di Un po' di ferro Me lo prendo Prendo 6 E se ci serve Non si sa mai Se non ci serve Il carbone Si ci serve Ci facciamo anche Dei bastoncini Per cui fare Tac 38 torce E bastano Direi che bastano Anche se Non so se ci serviranno Qui c'è altro carbone Al massimo Vedi ora Che vuoi Quindi qua C'è l'occeano Aspetti cosa c'era Ho visto qualcosa Vabbè Passiamo di qua per ora Qua c'è Qua c'è della sabbia E qui c'è un po' No L'ho rotta Wow Che bello Molto Molto carino C'è questa Spiaggetta qui Con dei polli Che nuotano Niente male Direi Vediamo qui sopra Però Dobbiamo vedere Cosa c'è d'altro Proprio Proprio Bello Starebbe bene Un castello Anche se non saprei Dove farlo Di sabbia Forse qui Spianando un po' Non lo so Allora Qui c'è tutta La boscaglia Opa Vediamo Qui c'è Un'altra grotta Che Perché ci sono troppe grotte Mi prendono E mi Mi trascinano dentro Infatti non c'è niente Bello Grazie grotta Grazie mille Sì ragazzi Io navigo Ma qui Non c'è proprio niente C'è questo Golfo E basta Mi sa Che dobbiamo cambiare Territorio Perché io Almeno voglio Trovare un posto In cui ci sia Il deserto O La montagna O comunque Non solo La foresta Cioè Qui è tutta foresta C'è solo un po' Di sabbia Ok Direi Sapete cosa Torniamo a casa Ci prendiamo le nostre cose E ce ne andiamo Così E ci facciamo La zuppa di funghi Tech Mi dispiace un po' Lasciare questo posto Sinceramente Però Se non Non c'è roba buona Noi ce ne andiamo Su Non mi fa salire E dai Ok Andiamo verso di là Perché qui sappiamo Che è tutta foresta Perché siamo venuti da qua Quindi andiamo più in là E vediamo Se c'è qualcosa di decente E qui è proprio tutto messo così Cioè È proprio distrutto Questo mondo Non so perché Non so come sia successo Scendiamo qui? Ma si scendiamo qui Guardiamo un po' Cosa c'è Mi si è rotta Ma chi se ne frega Allora Vediamo Forest Tutta foresta Tutta foresta Eccola qui Un bel laghetto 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 lagone Tipo quello che abbiamo trovato prima E qui c'è Tanta roccia Quindi tanta montagna Meno male Meno male che qua È cambiato un po' Lo scenario Oh Oh guarda quante pecore Zucche Andiamo a prenderle Allora Vediamo un po' Qui c'è tutto Ma Di lì c'è Solo foresta Mmm Guardate quel coso lì Può essere un indizio Un segno Proviamo ad andare di là Proviamo ad andare di là Montagne innevate Dobbiamo scalarle E vediamo cosa c'è di là Io spero davvero tanto Di trovare Un bel deserto Eh Sai che Cioè sarebbe perfetto Per la nostra serie Magari qui vicino Così c'è anche la montagna Vi giuro che io non volevo Mi hanno costretto a farlo Vi giuro Non volevo entrare in una caverna Scusatemi Scusatemi Dai Prendo questo ferro e esco eh Dai Ve lo assicuro Allora Fatemi provare una cosa eh Provo solo con uno No me l'ho mangiato Uffa Pensavo come lo cuocesse Ragazzi Spero che quello lì Sia un deserto Ma Ne dubito fortemente Mmm Lì ci sono alberi No no Mi sa che è una Solo una piccola spiaggetta Un falso allarme Lì però c'è una palude Mmm La palude Mi interessa Sai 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 tu Iscritto Wow Una palude Una palude Lì c'è ancora foresta Montagne E il deserto Nemmeno l'ombra Oh Siamo nella palude E lì c'è anche una frateria Io vorrei stare però Un po' qui Mi accamperei Come ci siamo accampati Dall'altra parte Nella montagna Perché sono davvero curioso Di vedere cosa c'è Nella palude Anche se Non mi pare ci sia Nulla O nulla di che Sì di qua c'è la foresta Ancora Di lì c'è della sabbia Quindi Me la racconta giusta Però per un po' Io vorrei accamparmi qua Ora mi accampo qui Che sono Anzi Lì mi accampo Che sono vicino Alla palude Mi ricordo che di là c'è Della sabbia E quindi magari Un deserto Mi accampo qua Ci facciamo una Piccola baracca Tipo qui Perfetto Madonna ragazzi Che roba brutta Che ho fatto Qui anche Avevo finito La roccia Però Per ora va bene così Ehm Allora Sì metto questo Così metto a fare Ma perché? Perché Mi si è messa di qua Vabbè Ok Qui mi ha messo a fare il ferro Qui mi ha messo Bene le cose Ehm Vediamo un po' Allora Il deserto E speriamo Il deserto Era di là Qui c'è la parude Mh Bene bene E quello cos'è? Oh mio dio C'è tipo Un tempio Sott'acqua Devo andare A vederlo Ma che cos'è sta cosa? Andiamo ad entrare No Cos'è sta cosa? Cristalli di Cristalli di Prismo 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 Che cosa? Non ho mai visto una cosa del genere Lì c'è Ma lì si vede sotto Ma cos'è sta cosa? È tipo un tempio Sott'acqua Però non si può respirare Quindi non si può vedere C'erano altri archi Però Eccoli qui No ragazzi vorrei capire Devo fare qualche ricerca Perché vorrei capire Sta cosa cos'è Boh ragazzi Io vi devo informare Su questo Su questo tempio Qui sott'acqua Poi dobbiamo vedere Di là Se c'è il deserto Però sono davvero curioso Di sta struttura qui Ragazzi Per questo è tutto Per questo Per questa volta è tutto Noi ci vediamo alla prossima Sempre qua sui due terzi Ciao